la cosa una pista per me tutta questa ovviamente poco incrociato un gol incrociatissimo oh porco eh minchia ma che gara minchia io se non mi resento mezzo nooo l'avevo crackà la picchia non mi dico a fare i cazzi di mei ma tu te ci tu te entra oh la di cao gradino che buonio stiamo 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 destra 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 id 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 è il tuo spawn mi ha avuto il spawn ah si eh davanti a te no canto canto pannella ah tu gattugno che gai ma diccio merri oh paolo paolo ciao paolo io non mi paolo ciao paolo ciao paolo ciao paolo ciao paolo ciao paolo oh conti per la macchia il padre faccia l'elicottero si risonvolta un'altra parte Aspetta Pino, aspetta aspetta, scudiamo qua. Aspetta Pino, non fare buddello. Nonne cazzo usate. Ovviamente la cassa me la deve mettere sotto. Dov'hai? Dov'hai? Era un bel viaggio. E tamo, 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 tamero. Sempre via. E che è? Un po' di una banduca. Hai capito, vado, non ce l'ho io lascio. C'è ma noi stiamo andando... Stiamo andando ad attualterra 6. Eh, ma c'è l'elicotter. Eh, dammi, dammi. Cominci a prenderlo, cominci a prenderlo è che c'è la tech vicinizio. Ma che dici? No, sono sotto io. Nooo, mazzo. Ah sì? Va, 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 dammi, dammi, dammi. C'è Pino, Pino, vai su quell'elicotter. Provo a uscire, provo a uscire in qualche modo. Che muori, ci muori. Esci tipo dai gulag. No, sono, no, forse. Sarite? Sarite? Andiamoci qua, prendiamo, prendiamo il... No, prendiamo, forse. Vai, prendi, prendi sta cassa. Provaci, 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 provaci che fossi riusciti a farlo tutto. Patricio, vai, ti auguro il... No, è sotto, è sotto, è sotto, è sotto. Ma è sotto da? Non è subito... '... Sprav Angeles e credi. Sempre via! lo buttiamo qua sopra pure lo butti qua così stiamo tranquilli che sia stato bene no meno è piscato che è bene che è un musso caracare un po' è un'aria lungo io va bene se lo buttiamo là stiamo pure in safe e qui c'è un altro shop là sotto vediamo cosa pare però con lo shop non è che sia molto prendi la prendi la prendiamo la scuola vai scendi come vai scendi comunque l'aria è bugged ah let me go eh lo sapevo io ma perché non se ne vanno siamo fuori safe non scendai non scendai non scendai non scendai un nil guarda quello sul cavo è toma è toma è toma è toma è toma vai butta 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 qua butta qua vai lo sa via vai scavalcare cortesemente fa uno che ho tirato quel ahhh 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 Che immobile sto cecchino Uno a terra No, posso pure due ne avevo messo C'è questo Si vuole che fa qualcosa, l'attacco aereo di merda Deve fare Abbiamo i soldi, possiamo vendere un'attacco aereo Uno là Ma chi era quello? Eh, da dietro Ho spuntato un tomirino Guardalo, guardalo L'uomo proiettile Eh, quello servirebbe tanto pure Ma chi? E' dove? Non lo so, ma è più un passo Ma è lì E' lui, è lui E' la luce Prendiamo la, prendiamo la Prendiamo la Staccato Oh no Dove sparate, dove sparate Finchia come si scantava appena uscito il cecchino Dai, finchia, se ne prendiamo la Eh? Ma come non è entrato sto porco, dai No, vedi che comunque sto vedendo cose strane Dai Figaro, è andata là, è andata là, è andata là, vi copri da qua Spai che me ne sono inico ancora, eh, spero Eh, mi vuole che... Un po' le fisse Oh, una a terra, una a terra, una a terra Direi io Eh, non ne più In che via, mi sono da, da sinistra Da là Puttato Unchia, da sinistra La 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 Qua spuntano Salite, salite, salite Dai, vieni, vieni E' qua sotto, vedete Lo potete fare Qua, è dentro il muro Ho evoltato Mi a mangiare una cosa Sarra Stai, sai, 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 sai Sale, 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 guai, sale, guai, bene Mi vuoi buttare, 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 buttare Non mi vuoi buttare Dove sono? Sono nel palazzo blu, vero? No, pure sotto Pure sotto, pure sotto Ok, rosato No, cazzo, dobbiamo scendere Vedi, piastre, no, vero? Io ho due Cazzo Ed è qua, c'è tipo voi, due dine Oh, saliamo qua più di lì o la macchina qua Non è qua, comunque, venite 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 Veloce A presto! A presto! Un gruppo dell'amore che stanno incontriendo te! Restate in alerta! Uno era lì al pink, blu a piedi Eh qua c'è infatti uno di apro Eccoli Eccola A terra uno Ma chi? Ah no, non hai preso l'upper, dovevo io Morto? Quanta quattro media a sinistra E qua Gente qua Alla Non ne venga Eccola uno A terra Ma secondo me c'è altra gente qua sotto Eh no, i compagni di questo che ammazzato Cioè andiamo Beh è che c'è chi no? Vabbè io non posso che ammazzare Vedi ce l'ho, ce l'ho Vieni Lascia fino a Vabbè prendetela Vabbè Guarda lì, fino Mincatevi un po' di dove andare Non è che c'è chi no, c'era C'è chi no? a non so posso essere non ciao ciao no no all'azzurro però anche all'arancione è buono uno di quei due posti andiamo all'azzurro ma anche uno shop ci potremmo fermare andiamo all'azzurro e c'è uno shop dai calda via io attenta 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 no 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 oh ok no guarda sotto oh ho controllato qua che non ci sia gente Datemi soldi, oh, mi scioccavo, scioccavo Che cazzo dici Mi chioli, prendete il resto, lo apri Dove il ping, dove il ping Eccola, dietro E' chiuso la porta E' da solo Penso si, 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 ha detto si Eccola Eccola Ma come the great, let's go Never mind, here's regard Devo non scirola Devo non scirola là c'è gente è stato è lì è lì si si ci ne ho un'altra montagna dove? ancora oh ma l'avessi preso con un colpo là oh raga raga ma chi no? è morto che arma decente un'altra cosa qua sotto quelli che fine hanno fatto percato oh figlioli da voi dai dai Ezio qua dentro è uscito da te wow che partita di merde io vorrei prendere l'altezza io potrei la dentro perché qui se ci passano le montagne è finita anche perché quelli stavano inchianando uno là controllo chi è sto cazzo di car non sicca un colpo però va mi sto ricocendo di uscire il cazzo si si ma qui il mio ecco la avanto culo va andiamo la oh si fightano ok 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 ecco la ok Non lo vedo Mi spanno da sopra, mi spanno da sopra Nientro, nientro nei colpi Camion, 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 camion Violli camion Auto-shot Sono scesi, sono scesi Qua Ecco la, a terra uno La dentro Uno la Interessato, mi sa Da dentro, rapino Da dentro, rapino Oh, finalmente Ma c'è un giubato Ah sì, me lo credo Qua Dio, lo prendiamo UAB Lascia i soldi là, dammi Perché ho soldi, io No, vino, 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 vino I soldi, i soldi Coprimi lo shop Ma perché dove sono questi? Qua, eh Eh, lo vedo, lo vedo Vabbè Qua dentro Caccai Lì, là, là In mezzo agli alberi Ma vuole di prima Al finger verde c'è uno C'è uno qua dentro, la data Ma che dici Ce n'è uno pure lì che l'ho hitato e l'ho crackato Morto Qua Là, là a destra Lo vedo Una data Dammi, dammi, dammi Che c'è? Compattiamoci, compattiamoci Voglio il jug, buono Straccato Là No, questo qua è immortale, comunque Eh, è una partida, gli spariamo a quello che è là dentro Qua di fronte a me c'è qualcuno, no? Teniamo là Teniamo là Eh, raga, dobbiamo seguirla Cioè, dobbiamo andare a che parte C'è anche il jug Cazzo Ma c'è mio quello Quello dio veramente lo sta miracolando Guarda lo vedi l'arma che esce No Usciamo quello E poi saliamo No, secondo me No, se noi Compia andare in safe e lo Lo cattiamo dalla safe Sì, sì, sì Ah, vabbè, non ci sono mai Che altro per lì? Perché arrivano dopo Sì, sì Allora, devo uscire come noi Allora, devo uscire come noi Eh, se no Io Io Dicevamo A terra Io lo sia solo Mi fai un colpo Mi fai un colpo? Sì, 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 no Mi fai un colpo? Figgioni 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 A terra 2, 2 a terra Forse sono morto Sono sceso Cioè, sono morto Aspetta Pino Pino Non pucia, non pucia Non pucia Non pucia, non pucia No Pino Ho speso con te però Se lo sbocchiamo La uno la specialista come lo va a prendere qualcuno qua a terra cazzo di piatto che si piace portate la pittoria non ne ho siamo 3 siamo 3 giard spariamo gli a ruota reggiori anche al porto e tranquilla ragazzi tranquilli molto così bella lì, che partita di me che ho fatto oh shhh siamo subito ho gridato ho gridato oh my god ho gridato ho gridato dai che sei molto oggi, a stelle con non ci interamo mai dai che brutto era nell'aria ho già ganato di merda tanti che lo abbiamo io ho fratticito 4 non troppe tu moncce ciao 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 Grazie.